a parte senti il rumore familiare sentito non devi mettere il casco tranquillo è un travato tu senti? tu devi mettere il nitrito nel travato erano erano perciò il tempo che passano Aspetta che c'è lì, aspetta che c'è lì Aspetta, aspetta che c'è lì Aspetta, aspetta che c'è il massimo Ehi, facciamo le curve, eh Dai, ti do una mano No, vai legato Aspetta, aspetta Fate piano le curve, eh che ho paura io Maria De Filippi Sei comodo? Stacca la sacca, mica che salta il bottone Avevamo preparato anche la versione in caso di pioggia Eh, dobbiamo andare a guidare Eh, ma ho paura io, ho toccato così Oh! Vai! Rè! Eh, è sempre un rimarese Il cantore libanese Guardate un po' eccezionale Un po' eccezionale Gili, attacassi Scusa? Gili, attacassi Signora, io peggio, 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 peggio. Signora, io peggio, peggio, peggio. Signora, io peggio, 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 peggio. Signora, io peggio, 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 peggio. Signora, io peggio, peggio, peggio. Signora, io peggio, peggio, peggio. Signora, io peggio, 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 peggio. Vai come la regina! Signora, io peggio, peggio. Andiamo andando in bagno un attimo!